Andrea. La stoppa, che giocata di Andrea! Ma vaffanculo! Finita, io me ne vado. Ma è finito, ma stai scherzando? Ma poi stavi fuori area, frate, uno stai fuori area! Io vi dico un'altra volta, non facete tardi, vi metto per tutto quanto, io non me la gioco presto. Dai, 1,3 gli spogliatoi non posso dare, quando escono c'è grazie. Oh Andrea, segno del destino, abbiamo gli spogliatoi 1-3, 3 Napoli. Vero, con la Champions. E Barcellona l'1, 1-3 finisce. Oppure il terzo. Non si scorda mai. Faccio luce Andrea. Ma che spaccino allora? Devi mettere tu con... Vedi Vedi che la taglia, che si versione 3. Che? Ah, è chiuso, non si è chiuso. Mannaggia la colonna. Ma che se ne è? Che... Ma sono una chiave da radio, scusi. Vedi che la taglia. È che è sto? Ma che sta 2-3? Ah, è che il 2-3, giustamente. Cioè, chi sta la fede? Che la chiave 1, No, lo spogliatoio numero 3. Un po'. Vai. Questo è il 3. Qua dobbiamo stare. Sì. No, ma io giochi giù, sta in box. Ah, giù no, è che sta prima vado bene, scusa. Vai, non troppo, il campo è quello. No, vai giù, ma che rosare, stai marapenne. Hai spogliatoio penato con altre chiavi, ovvio che non la sapevano. Incredibile. Proprio perché è la prima volta che veniamo qua. Difficilissimo aprire uno spogliatoio. Siamo comunque in so. E vedi che la chiave, perché già... 3, no, 3. Gira che la parte a girare. Giri. Ma no, così si chiude a sinistra, si butta a destra. Però questo fu scatto. Diciamo comunque uno spogliatoio. Gira ancora. Ah, vedi, ma tu non giri. E you. Ciao. Così ma stiamo in squadra assieme, no? Ma no! Andre, sei pronto? Sì. Allora, aspetta. Che qua c'è l'ingresso di calciatori proprio, Aspettate. Vai, Andre, vai. Vai, Andre. Oh, Andre! Ma boia, ma come c'era proprio il piede sbagliato, Andre. Vai, Maretti! Vai, te! Vai, facci 3 palleggi. Vuole! Ciao, insomma, si prevede un grande spettacolo stasera. Penso che stasera segno. Sì? Sì. Vabbè, si insegni stasera. Oh, vai, Marti, vieni qua, Oh, vai, mettete le casacche, No, tu no, si mettono loro i casacchi. No, infatti, senza la casacca proprio. La maglia è quello che è, si deve far vedere. Io, Mario deve stare senza casacca. Allora, adesso io riprenderò tutta la partita di Andrea e dei nostri amici, sperando di vedere il primo gol del 2024 di Andrea. Farò la telecronaca pure, ma sarà proprio un video epico, già ve lo dico, perché già ho visto i personaggi, quindi divertitevi e vediamo come va a finire sta partita. Che... No, c'ho laterale uno davanti e uno dietro. Vabbè, esterni. Esterni con la punta del difensore. Mario, dove sta la punta, Mario? Questa è la punta esterna. Esterno, bro, secondo me. No, a difesa, però. Esterno. Ok. Davanti e indietro, va. Va buono. Lascia fare confiato. Oh, ma è normale. Sei carico, bro? Normale, viro tu. Ma guardate, ci mangiamo. Ragazzi, batte Mario! Ole! Ecco qui Mario, cerca di centrocampo. Madonna che passaggio Mario. Subito Carlo che piera X che tiene. Godo. Ecco qui Luis Alberto. Oh! Guarda, ne manca passato mezzo minuto, già stato perdendo. Allora calcio d'angolo per le casacche. La palla salvata sulla linea da Luis Alberto. Ma la palla è ancora delle casacche, il secondo gol. La squadra di Fuse Gamer allo sbando totale. Allora ripartono i colorati con Matthew 8 in versione rossa. Vince un rimpallo, ecco qui, Luis Alberto la tiene in gioco, la riperde. Ora il contropiede delle casacche a tu per tu con Fuse Gamer che la para. In versione portiere forse è meglio. Palla ancora dietro per il portiere. Il numero 3 studia il posizionamento dei suoi. Palla dietro per il centrale. Ottimo Mario per Luis Alberto. Luis Alberto può tentare il tiro. Fuori. Oh, Luis Alberto a tu per tu col portiere. Luis
Luis Alberto. Ecco qui la squadra di Fusco che rientra in partita. Ronaldinho, giocate con le gambe del brasiliano. Ronaldinho, fallo! Fallo su Ronaldinho. E questo è pericoloso. Ecco qui Ronaldinho, calcio di punizione. Allora ripartono da dietro i gialli. Palla recuperata da Matthew il rosso. Cambia. Ecco qui, bellissima la giocata di Matthew il rosso. Poi perde il rimpallo e allora davanti al portiere arriva il terzo gol, proprio del numero 3, con Carlo che comunque non ne prende mezza. Cerca un tunnel, lo trova con un rimpallo, poi ripartono i gialli. Ecco qui Andrea Fusco di sfondamento, non ce la fa. Bellissima la giocata qui, l'intervento di Carletto. Bella per Andrea, la palla dentro. La calcio di punizione conquistato da Andrea Fusco. Questa sera Jorginho. Ecco qui Andrea Fusco, il calcio di punizione. Prende in pieno l'avversario. Bello lo stop a seguire. Ecco qui Andrea. Ora dall'altra parte, dentro la palla per Andrea. Se la divora Carlo. Tipo l'intervento di Andrea. Ancora per Carletto che sbaglia l'ennesimo pallone. Andrea Fusco trova il gol, il primo di questo 2024 con la 5 di Jorginho. Mario, per te. Mario detto Maradona. Perde il pallone. Allora lo recupera molto bene il portiere nell'occasione. Matthew 8. Il salvataggio sulla linea di Luis Alberto. Palla dentro. Ancora Luis Alberto. Esce in bello stile. Dall'altra parte se la chiama Andrea Fusco. C'è Carlo che però non riesce a capire il movimento del pallone. Facciamo una rimessa. Vai Vicens. Ecco qui la rimessa sbagliata. C'è ancora Luis Alberto che se l'accomoda sul sinistro. La giocata. Luis Alberto. Riparte Carlo. Nostro. Proprio lui, Luis Alberto, il più tecnico dei suoi, però perde in questa occasione la palla. Lo scavetto di Mario che tiene il pallone in gioco. Grandissima giocata dentro per Andrea Fusco. Dall'altra parte per Luis Alberto. E arriva il 3-3 su assist di Andrea Fusco. Andrea dice muti. Sembrava Mertens contro la Lazio. Andrea Fusco da solo davanti al portiere. Andrea Fusco potrebbe segnare il 4-3 se lo divora. Allora ripartono gli azzurri. Vedono soltanto Andrea Fusco davanti alla porta. Andrea Fusco davanti alla porta. Fuse Gamer la giocata. Il grandissimo destro. Si dispera. Palla fuori. Eccolo qui. Ancora Fusco che gioca di squadra. Il tiro troppo debole di Carlo. E allora palla fuori. Qui Ronaldinho si fa beffa con un grandissimo tacco. La palla arriva comunque lì. Non mi sono toccato. L'hai toccata. L'hai toccato. Cambia a porta. Che sei? Wow, che ci facci? Facevi cazzo mi. Ti chiama Giovanni a porti pure a porta. Eccolo qui Carletto. Metti 8 subito per il 3. Il grandissimo tiro e la grandissima risposta. La seconda di Fuse Gamer 3 pali. Calcio d'angolo, ancora Andrea. Il contropiede per Carletto. Carlo per Mario che se la divora. Se la divora Mario Maradona. Quasi punta qui per Vincenzo nel fotocopio. Vincenzo nel fotocopio. Stop. E poi manda una fotocopia a Fuse Gamer. Mario, stai avanti. Andrea, la stoppa, che giocata di Andrea! La palla dentro! Per Luis Alberto se la divora! Arbitro, questo è il fortunio pesante. Arbitro, vedi bene. Arbitro della VAR. Ha ucciso. La picchiate proprio. Oh, sta morto. La picchiate. È entrato in campo. La picchiate, mi sei palla, la picchiate. Prova non fare.
Allora Mario perde il pallone, la palla dentro per il 3. Su! Il 3 che fa il quinto gol per i gialli. Fusco nelle tenebre. Ora riparte ancora Luis Alberto, tecnico come pochi. Mamma mia che parata di Ronaldinho che si inventa portiere. Il 3 ancora lui a rimetterla dentro, ma Luis c'è. Luis Alberto dentro per Andrea, i due si intendono bene, però Vincenzo ne fotocopia. Fa ripartire i suoi. La grandissima parata di Mario. Mario mostruoso. Cribari per Francesco, il tunnel riuscito solo a metà, e ancora Francesco, ma Carlo, bellissimo intervento, dall'altra parte, ecco qui, ancora Luis Alberto nel cerchio di centrocampo, cerca di ragionare con Andrea Fusco, delle finte, fini a se stesse perché non supera l'avversario, anzi riparte Vincenzo, che la mette dentro per l'altra parte, recupera Luis Alberto. Ancora Andrea, bene per Carlo dall'altra parte per Luis Alberto, ancora lui, dentro per Andrea, Fuse Gamer, chiude troppo. E ripartono i gialli da Ronaldinho. Francesco, Vincenzo, come si chiama? Non c'è nessuno a dare una mano a Luis Alberto, però se la cava sulla linea, proprio per Andrea, Fuse Gamer il palo! A dirgli di no per Vincenzo, ma quest'altra parte però c'è Carlo dentro per Andrea, da solo per Carlo. No, Mario, ma che cazzo di rigore? Non scivolata, no, il pallone però è rigore. No, è vero, no, ma scivolata non si può, però non si può fare una scivolata al calciero, Mario però, fate Maradona. Allora c'è Mario, detto Maradona, dagli 11 metri o poco meno. Ecco qui, parte Mario. Aiuto, Grande Mario. Ma ieri con Lini proprio a porta. 5-4. Ci siamo, partita apertissima. Allora Vincenzo per Francesco che subito tenta il tiro, ma la butta. Allora se la chiama Messi, eccolo qui, Leo Messi la palla dentro, ecco qui ancora Mario, il tacco di Andrea Fusco, se la divora Carlo. Ecco qui Carletto, il tiro fulminante di Luis Alberto. Ecco qui ancora Vincenzo, la palla recuperata da Mario per pochi istanti, ancora Vincenzo, la palla dentro per Cribari e arriva il 6-4. Mannaggia, ci siamo, dai, siamo più forti. Mario, si mette più forte. È normale. Vincenzo fotocopia, la mette dentro ma Luis Alberto, inventatosi forte. Mamma mia Carle, cioè i facci per Carlo, ma tu sei inguaiato. Sì, make you fun. Diciamo cori a caso, che però mi gasano. Ecco qui Matthew, la palla dentro. Il tiro svirgolato di Mario. Perché faccia ridere. Ecco qui ancora Andrea Fusco. Vede il movimento dei suoi, la mette dentro. Ancora ripartono i gialli con le casacche. La parata clamorosa. Calcio d'angolo. Non la prende nessuno. Mario sì. No, sbaglia il passaggio. Facilissimo. Catroia, è riuscito a fare un tocco in più del pallone. Ma io non sto giocando. Vincenzo fotocopia per farmi gol, che cerca la giocata. Ecco qui, Carletto di punta. La stoppa. E poi Fusco dentro per Mario che non la stoppa. Fa scorrere troppo il pallone. E poi se la prende con il muro. Ora sbagliano tutto. E sbaglia anche Fami gol. Liscio clamoroso. Mario, dedicami un gol, Mario, ne pensiamo. Ecco qui Luis Alberto si prende il gioco dell'avversario.
e arriva il gol, forse dell'ex perché non esulta, mi dicono. Dai. Oh, Maretti, stai con la foto. Stanno buoni allora. Allora 6-5. La traversa di Fami gol. Luis Alberto dall'altra parte per Mario, è da solo, Mario la stoppa, fuori ancora, è Fusco per Mario, il tiro di Mario, la svirgola, la palla sbagliata, Luis Alberto recupera il pallone, grandissima giocata, è un 3 contro 1, 6-6, l'esultanza muta di Andrea Fusco. Pressing di Andrea che funziona dentro la palla, permette il rosso, la parata di Ronaldinho, la palla dentro, sbaglia il controllo. Ecco qui ancora Flavio dentro la palla per Andrea Fusco la chiude troppo. Carlo fatto fuori con una finta, allora ripartono i gialli, la palla dentro per Fami gol, 7-6. Una chiave che ha portato. Cambiamo, che rocca chiama con L'imbarcata. E poi riparte, ma Mario è sempre lì, a ringhiare sugli avversari Mario. Cribari col tiro, mamma mia. La stoppa Carlo. Dietro per Luis, la classe del mago, Luis Alberto, parata. Riparte Fami gol, dall'altra parte c'è Ronaldinho, cerchio di centrocampo, la stoppa, si dribbla un paio di avversari, poi ancora per Fami gol. Oh, ma come hai segnato? Vincenzo, il tunnel. E ancora Andrea davanti al portiere, se la divora. Mario dietro per il rosso ed è un contropiede, 3 contro 0. Fami gol da solo davanti al portiere, lo buca. È ingiocabile? No. Allora va a piano pallone. Ragazzi, sono andato a prendere il pallone, nel frattempo ha segnato Luis Alberto, quindi -2 per gli azzurri. La giocata di Fami gol che vince l'ennesimo rimpallo e il tiro. Gioca. La giocata del mago Luis Alberto. Che gol! Golasso! Allora Andrea Fusco sul lungolinea per il rosso che vince il rimpallo. Fuse Gamer e Matthew il rosso. Per te Mario sempre? Ragazzi, sta pure la curva là, Ora vediamo quale sarà la scelta di Luis Alberto. Arriva il fischio dell'arbitro. Luis Alberto prende la barriera, ma la palla torna a lui. Cerca la giocata. La trova. La può mettere dietro per Andrea Fusco che si trova a rincorrere il pallone. La giocata di Fusco! E Mario rovina tutto. Ronaldinho, palla dietro. Bellissimo lo stop, poi la perde. Fami gol! Destraccio. La giocata del mago Luis Alberto. Poi cerca l'imbucata. Che fai là dietro? Anda a te. La metti a te. Fami gol. Ma Carletto c'è. Ecco qui. Il tacco di Carlo. Ecco qui ancora lui. Mario dall'altra parte. Carlo cerca di addomesticare un pallone difficilissimo. Non ci riesce. Allora batte Carlo per Luis Alberto alle stelle. Ora lo stop. Ecco qui.
C'è Andrea Fusco sul punto di battuta di questo calcio di punizione. Vediamo cosa succede. Arriva il fischio dell'arbitro. Andrea Fusco. Andrea Fusco! Calcio d'angolo, la palla dentro. Non ci arriva nessuno. Ecco qui Ronaldinho. Ancora la giocata. La stoppa Ronaldinho. È da solo davanti al portiere. Ronaldinho. Se la divora. La palla dentro per Andrea dentro. Non c'è nessuno al centro. Allora ripartono le casacche. Intervento bucaro da parte di Carlo. Arriva il tiro fuori. Allora probabilmente chi segna vince, quindi nessuno può sbagliare in questa fase della partita. Ecco qui, ripartono i gialli ma sbagliando. C'è troppa pressione degli azzurri. Carlo fa buona guardia ancora, lotta sul pallone, però la palla arriva a Famigol. Dall'altra parte il tiro! Il palo, a dire di no. Ancora Mario, davanti solo per Carlo. La palla non esce, c'è una seconda chance. La palla ancora per Andrea. Andrea perde il pallone e commette fallo. Sul punto di battuta il numero 3 può arrivare alla conclusione diretta verso la porta. Si immola Carlo. La palla ce l'ha sempre lui, Famigol. Il tunnel. Ho visto che toccava il pantaloncino di Maradona. Non ancora Luis Alberto sul sinistro. Il tiro! La parata clamorosa. Famigol. C'è Andrea su di lui. Saltato. Anche Carlo. Spallata regolare. Mamma mia. 3 contro 0. Il tiro, la parata. Clamorosa di Matthew il rosso. Allora Famigol la vuole rovesciare. C'è però il contropiede orchestrato da Luis Alberto. C'è solo Andrea dall'altra parte. Andrea. No. Andrea per poco non prende il pallone. Attimi concitati del match. C'è Mario a ristabilire l'ordine, o quasi. Carlo, con calma, Carlo. La palla. Non ci credo, Mario, non si sta capendo niente. VAR. Vedi, rigore. Mani, var. Ragazzi, abbiamo visto il VAR, è rigore netto. La tira, secondo me, ragazzi, vogliono che tutti la tiri Fius. C'è un rigore decisivo. Lascia. E allora è un momento decisivo. Allora, parte Andrea Fusco. Parte Fuse Gamer. La pressione è tanta. Andrea Fusco! Sì, vecchio fan. Va. Cos'è l'evoluzione del blindato questo? Ma scusa, lui è il portiere. Lui era il portiere. Quindi Quindi non è rigore. Che vuoi Vincenzo nel No, che cazzo dici? Oh, compa trovare. Il è gol, uno a me che le prima portiere lui. vai io. Stiamo giocando a ping pong 10 a 11. Ma era lui il portiere. Continuiamo. No. Finita, là, vai io. Finita, io me ne vado. Ma è finito, ma stai scherzando? No, io non lo so, 3 minuti.
No, però me ne devo andare. Indietro, se vedi indietro, è lui il portiere. Eri il portiere? Ho chiesto al ragazzo di mettersi in porta. Perché io non sono bravo in porta, quindi gliel'ho chiesto io. No, ma prima Posso dire una cosa? Parla Luis Alberto. Allora, la palla io l'ho tirata così, lui si è messo con le mani così. Non era il portiere. No, frate, no. Non era il portiere. Michele. No, vai, Michele. No, o stavi tu o stava preciso. Ma poi stavi fuori area, frate, stavi fuori area. Fra, io ho tirato, fermi. Io ho tirato qua, no? E lui stava avanti a me qua. Come fa a essere dentro l'aria? Ma dove è arrivato? No, non era il portiere. Oh, lui era il portiere, se vedi il video era il portiere, se prendi. Proprio come Mbappé mondiali oggi. Decisivo.